La Nuorese ha chiuso una stagione positiva con un netto 5-1 rifilato alla Strea. I verdi-azzurri sono finiti all'8° posto e hanno conquistato 3 punti in più della scorsa stagione. La Nuorese ha spinto subito sull'acceleratore, al quarto Soumaré ha calciato da fuori area ma Gregori non si è fatto sorprendere. Pugedo al 7° dalla destra prova il pallonetto, supera il portiere ma la palla colpisce il palo. La Nuorese fa la partita e al 13° ci prova di testa Cadao, imbeccato da Del Sole, ma la sfera finisce fuori. Pugedo, tra i migliori in campo, al 15° con un tiro dalla destra va vicino all'1-0. Gli attacchi della Nuorese sono tambureggianti, Soumaré dalla sinistra cross in area, ma Lonzi e Bezziccheri arrivano in ritardo. È il 20°. Il gol arriva al 33° su corner conquistato da Pugedo con un tiro deviato. Bezziccheri da 2 passi realizza il meritato 1-0. La Nuorese raddoppia al 44° con Alonzi che ribadisce in gol a un tiro di Pugedo. Nel recupero Bezziccheri fissa il punteggio sul 3-0. Nella ripresa il canovaccio non cambia con la Nuorese che continua a premere alla ricerca del gol del 4-0 che arriva al 25° su autogol di Di Fiordo. Il difensore spedisce la palla nella propria porta per anticipare Alonzi, pronto ad approfittare di un cross dalla destra di Pugedo. La Strea ha comunque il merito di non arrendersi, al 37° segna il gol della bandiera con Cruciani. Allo scadere la Nuorese realizza il 5° gol con Soumaré che con una punizione impeccabile mette la palla nel 7 superando Gregori.